Cominciamo con presentare un attimo i seminari e spiegare i motivi del perché abbiamo deciso come collettivo Carragio di fare questi seminari su questo tema particolare. Allora, praticamente l'idea è nata da una constatazione. Abbiamo constatato che praticamente ogni giorno vediamo delle proposte di realizzazione di impianti energetici di grossa taglia all'interno della Sardegna. E quindi noi, cercando di studiare e analizzare un pochettino questi impianti, abbiamo ritenuto che questa fosse la nuova frontiera della speculazione all'interno del territorio sardo. Ovviamente viene portata avanti in vari modi, con proposte di occupazione, di sviluppo virtuoso, sviluppo ecosostenibile da parte di tutte quante le grosse ditte, soprattutto che portano avanti appunto le proposte di impianto. Viene spesso utilizzata una retorica che è fatta di slogan come bio, ecocompatibile, green, verde. Ne avremo un esempio oggi con la chimica verde, appunto, che nel suo nome già porta questo esempio di retorica. Abbiamo deciso di ospitare i comitati e i tecnici, perché ovviamente riconosciamo il ruolo che i comitati popolari hanno all'interno del territorio, che è un ruolo fondamentale sia nell'organizzazione della lotta di rifiuto rispetto a ciò che avviene all'interno del territorio, ciò che è sbagliato all'interno del territorio, sia nei confronti della sensibilizzazione di tutta quanta la popolazione. Anche perché questi comitati il più delle volte riescono a dotarsi di competenze tecniche e legali capaci di scardinare questo meccanismo di speculazione che vedono nel loro territorio. Partendo da questi presupposti abbiamo quindi deciso di cominciare con i seminari per cercare di unificare ed estendere queste lotte di difesa territoriale a livello di tutti i sardi. Questo per smontare anche una delle accuse che viene spesso portata davanti a questi comitati, che è l'accusa di essere comitati portatori di interessi egoistici. Vengono spesso etichettati come con la sindrome del NIMBY, ossia not in my backyard, quindi non nel mio giardino, mentre tutta l'azione della maggior parte di questi comitati è in netto contrasto con una rivendicazione specifica, e invece porta avanti una rivendicazione ben più ampia. I seminari che vedremo da qui al 5 aprile tratteranno varie parti della speculazione energetica. Abbiamo oggi appunto la chimica verde, ma in particolar modo le centrali a biomasse e a biogas. Poi avremo il 15 marzo il fotovoltaico e il solare termodinamico, il 29 le ricerche per gli idrocarburi e il progetto Galsi, e il 5 aprile un seminario sull'eolico. Abbiamo scelto di iniziare con la chimica verde e con le centrali a biomasse perché prima di tutto per la portata che in questo momento ha questo tipo di speculazione. Vengono proposti impianti a biomassa praticamente in tutta la Sardegna a tappeto quotidianamente. E poi perché questo tipo di impianto condiziona particolarmente molti aspetti della vita del territorio in cui si instaura.